Adesso lasciamo la parola al Don Antonio Escudero, che è consigliere dell'Accademia, è il presidente dell'Associazione Mariologica Interdisciplinare Italiana, è decano di teologia alla Facoltà Salesiana e ci introdurrà al tema del nostro congresso. Tante grazie Padre Stefano. Eminenza Reverendissima, Reverendo Ministro Generale, carissimo Rettore e caro Padre Stefano, Presidente della Pontificia Accademia. Il tema del nostro congresso mariologico mariano mostra una chiara novità nella serie dei congressi della Pontificia Accademia Mariana Internazionale, iniziata questa serie nel 1950. Il titolo del presente congresso, con la sua espressione breve ed essenziale, ha due caratteristiche che trasmettono il senso della sua singolarità e le linee generative dell'impegno teologico insieme agli obiettivi impliciti ma ben sottintesi nell'evento. Innanzitutto, nel tema si contemplano più nuclei teologici di valore irrefutabile, proprio perché richiamano l'intensità dell'espressione cristiana nell'accoglienza della misericordia, la vitalità della Chiesa, coinvolta nella missione della salvezza in mezzo ai popoli nel corso della storia, lo stile della testimonianza della fede nel mondo e il senso della sua presenza della Madre del Signore nella vita del cristiano e della Chiesa. Il titolo del congresso sollecita quindi un ampio panorama di riflessione chiamato ad integrare le consapevolezze che provengono dagli sviluppi offerti negli ambiti dell'ecclesiologia, la soteriologia, l'esclatologia, l'antropologia, con i loro specifici contributi attratti dalla memoria e dall'incontro di fede con la Madre del Signore, Maria di Nazareth. Secondo segno di novità nel titolo del congresso è il decentramento tematico, dove il motivo mariologico cede a favore della questione ecclesiologica. È il passo da Maria alla Chiesa. La relazione tra Maria e la Chiesa è stata ripetutamente evocata nei successivi congressi, pure scelta da argomento centrale nel terzo congresso mariologico mariano, Maria et Ecclesia, del 58, questo congresso che precedette di pochi mesi l'annuncio della convocazione del Concilio Vaticano II da parte di San Giovanni XXIII. Ma ora, per la prima volta, il tema del congresso sposta l'attenzione primaria verso la missione e l'identità della Chiesa. Tuttavia, non è da trascurare che il nostro titolo include anche il ritorno interpretativo a Maria, sostenuto sulla base della sua condizione di Ecclesia Typus et Exemplar Expectantissimum in Fide et Caritate, il dettato di Lumen Gentium 53, seguendo cioè l'insegnamento conciliare del Vaticano II, e quindi la Madre Gesù ricompare per dire dell'esserci e dell'agire della Chiesa. Quindi abbiamo un duplice movimento, come il tema del congresso si sposta verso una questione propriamente ecclesiologica e poi, come vediamo anche dalla seconda parte del titolo, allora il tema fa un rientro dell'attenzione verso l'esperienza e l'identità della Madre del Signore. La complessità e non la confusione del tema, espressa con la varietà di elementi che formano il titolo del congresso, determina l'esigenza adesso di esprimere la loro articolazione, perché non si prendano come una semplice giustaposizione di questioni e neppure come mero accostamento di circostanze che concorrono in questo momento. Allora sì, è la stessa volta che il Congresso Mariologico Mariano Internazionale si celebra nel corso di un anno giubilare, ma per la prima volta la menzione esplicita del Concilio e del Giubileo. Ci sarebbe un po' più di luce? No. Sono gli occhi che cominciano a mancare colpa. Bueno, comunque andiamo avanti. Bene, dicevo, per la prima volta appare nel titolo la menzione esplicita del Giubileo, e questo offre già il messaggio immediato di partecipazione e di sintonia con l'evento ecclesiale. Occorre però andare oltre,
perché il dato circostanziale sia trattato con il massimo riguardo per recepire le suggestioni teologiche e renderle proficue per la comprensione sul ruolo di Maria nel cammino della Chiesa. Da sempre, è stato già indicato, da sempre l'evento giubilare si propone con il senso del dono della pace e del perdono di Dio, il desiderio della riconciliazione che guarisce le ferite del peccato, elimina le divisioni e i risentimenti e apre la strada al compimento della comunione sincera e cordiale. Bene, questo sta al centro delle iniziative, dei gesti e parole proprie dell'anno giubilare. La partecipazione al Giubileo è animata dalla volontà della trasformazione interiore e dal proposito di santità, ragioni che danno il vero peso e l'autentico valore alle diverse manifestazioni. Ogni Giubileo si è svolto... Bene. Allora dicevo, la partecipazione al Giubileo è animata dalla volontà della trasformazione interiore e dal proposito di santità, ragioni che danno il vero peso e l'autentico valore alle diverse manifestazioni. Ogni Giubileo si è svolto in situazioni storiche molto diverse, attraversate da molteplici tensioni, come succede purtroppo anche al momento presente. Ma non è mai assente la confessione di fede nella misericordia di Dio, accolta da ogni fedele con la gratitudine per operare il rinnovamento di vita e l'unione con Cristo. Con questo motivo centrale di allontanamento dai mali e dell'incontro di benevolenza di Dio, il Giubileo si presenta con una capacità straordinaria di unificare la vita che guarda alla salvezza. Insomma, sto dicendo in poche parole che non bisognerebbe prendere questo motivo del Giubileo come una questione meramente circostanziale, passeggera o superficiali. La prima via, ben illustrata da Papa Francesco nella bolla di indizione del Giubileo con le sue parole iniziali, spesso non confundit, la speranza non delude, riprese dalla lettera ai Romani, indica l'animo idoneo da coltivare in tutte le occasioni, da invocare nella preghiera, da stimolare nelle comunità cristiane, chiamate a unire strettamente la speranza e la carità. La speranza infatti nasce dall'amore, che necessariamente si deve espandere in speranza, il legame proprio stretto. La speranza, dal suo canto, trova il suo orientamento più valido e operoso quando si mette davanti la pienezza della carità. Sarebbe possibile una speranza senza carità? E sarebbe possibile una carità senza speranza? Perché, appunto, nessun altro traguardo potrebbe sostentare la speranza se non proprio la carità, di fronte alle contraddizioni della storia e per superare la prova della pazienza. Bene, la seconda via dell'esperienza giubilare si concentra attorno alla chiamata alla comunione. Il desiderio di una umanità coesa e fraterna torna costantemente per dire il motivo del Giubileo per il mondo, diviso e colpito da conflitti. E qui possiamo riconoscere l'innegabile urgenza di questo cammino ecclesiale come esortazione, servizio e testimonianza per l'umanità afflitta da tormenti. La deresponsabilizzazione dei singoli e l'individualismo dei soggetti che cercano la propria affermazione non hanno alcun spazio nel rinnovamento che il Giubileo propone. Ogni atteggiamento, ogni mossa individualistica è completamente estranea alla celebrazione del Giubileo. E ho detto sì che la bellezza del Giubileo sta propriamente qui, l'esperienza e il cammino di comunione che subito si identifica come esperienza estetica, che non si confonde con un mero aspetto superficiale, è una semplice questione di apparenze, ma esperienza estetica perché porta con sé il fascino della percezione di una nuova umanità, e questo è bello. La terza via unificatrice del Giubileo ha la nota singolare della dinamicità spirituale, di cui se ne è già parlato, anche parlando di San Francesco, la dinamicità che appartiene certamente alla vicenda mariana. La celebrazione giubilare si segnala per la vitalità della comunità cristiana, pronta a progredire nella fedeltà a Cristo e attenta alle situazioni nuove e desiderosa di esprimere la salvezza e l'attaccamento all'annuncio del Vangelo che la Chiesa proclama. È confermata e rinnovata l'immagine e la pratica del pellegrinaggio, così legate al fatto giubilare. Camminare insieme, attività umana normale e sorprendente perché dice della nostra condizione itinerante e delle nostre intenzioni.
appartiene al modo di esserci nel tempo del Giubileo. Il camminare è nel presente, mentre la direzione indica il futuro. Il perdono è dato oggi, ma l'essere perdonati anticipa il futuro. Maria Madre di Gesù è la figura emblematica dell'esperienza del Giubileo. Lo possiamo dire a pieno titolo, con sicurezza, con la sua piena accoglienza del Signore misericordioso, la gioia già indicata per il dono della santità, la premura per la vita e la comunione dei fedeli. Maria fu la donna sempre in cammino per ammirare e onorare l'amore del Figlio e la speranza in Lui. La speranza trova nella Madre di Dio la più alta testimone, sempre la bolla di indizioni di Papa Francesco. Bene, obiettivi precipui della riforma sinodale, e veniamo quindi al secondo nucleo della sinodalità, sono il cambiamento della concezione della Chiesa e della sua presenza nel mondo e la qualità nella comunicazione sia all'interno della Chiesa che anche con il mondo. Anche qui è stato già più volte ricordato questa realtà del dialogo proficuo. Si tratta della tornazione di stile e di metodo, di un modo nuovo di essere Chiesa nel mondo e al momento presente. L'allusione esplicita del tema del congresso alla sinodalità porta a misurarci innanzitutto sull'ampiezza del popolo di Dio, con la massima apertura, perché le proporzioni di mondialità, di ecumenicità, di ministerialità siano promosse per integrare senza incertezze la ricchezza di percorsi di fede e di tradizioni cristiane. Testimoni esemplari nella percezione del rapporto concreto ed efficace di ogni battezzato e comunità cristiana con la Madre del Signore. Da noi, la sinodalità consiste nell'accoglienza della lettura femminile per avvertire la qualità umana e liberatoria di Maria. La sinodalità, da noi, sta nella premura privilegiata per ricevere la testimonianza dei poveri, dei deboli, degli infermi, che si rivolgono alla Madre di Gesù. La sinodalità da noi consiste nell'ammirazione per l'intuito estetico degli artisti e la loro creatività, che accompagna la devozione mariana. La sinodalità che è praticata nell'emulazione dell'operosità dei costruttori di pace e di giustizia che si affidano all'intercessione di Maria. La sinodalità si esercita nella partecipazione alle iniziative del culto mariano celebrato nella varietà di riti e tradizioni cristiane, con il loro valore teologico. Di fatto, i discorsi mariologici di questi tempi trovano spazi innovativi ed espressioni allettanti anche fuori dall'ambito propriamente o strettamente accademico. La lettera della PAMI, la Madre del Signore, Memoria, Presenza e Speranza, questa lettera pubblicata in motivo del Giubileo e anche del Congresso Mariano dell'anno 2000, osservava nella circostanza dell'inizio del nuovo millennio la relazionalità propria del discorso cristiano su Maria di Nazareth. E diceva così: la Mariologia, appunto perché è una disciplina teologica di convergenze e di relazione, deve essere studiata con prospettiva interdisciplinare, e cioè con un continuo riferimento non solo alle altre discipline teologiche, ma anche alle scienze umane, in particolare storiche, antropologiche e psicosociologiche. Il proposito di introdurre il programma della sinodalità in teologia e nella riflessione mariologica in particolare interseca la sua relazionalità costitutiva. Maria, anche nella sua lettura teologica, è una figura che è costitutivamente relazionale. E questo fu indicato già nella lettera della Congregazione dell'Educazione Cattolica, famosa lettera, la Vergine Maria nella formazione intellettuale e spirituale. La Congregazione formulò a ragione l'esigenza di una corretta e feconda visione interdisciplinare dell'insegnamento della Mariologia, e cioè l'esegesi biblica, la prospettiva liturgica, la lettura dell'esperienza mistica e la percezione del legame con il contesto storico sono orizzonti aperti di inter- e transdisciplinarietà in Mariologia, di importanza decisiva. Oggi inoltre ha grande importanza sperimentare i metodi transdisciplinari, di modo che la Mariologia, nel complesso delle discipline teologiche e delle scienze umane, possa dare questo servizio. Oggi se ne parla molto di transdisciplinarietà. Sembra che tutti siamo molto transdisciplinari, poi bisogna vedere se questo... E allora dice, non dovremmo noi, anche in ambito mariologico, proprio di praticare questa transdisciplinarietà e di farlo in modo proprio efficace? Il programma della sinodalità sollecita la coscienza di identificarsi nella condizione del pellegrino,
uno che sperimenta ad ogni momento la provvisorietà dei suoi passi e la persistenza efficace della meta. La realtà di essere in cammino si addice esemplarmente all'esperienza di Maria di Nazareth. Già dalla sua presentazione neotestamentaria, Maria nel Testamento appare sempre in cammino, sempre. Maria è la madre che accompagna nel cammino della percezione dei fedeli attraverso i tempi, nelle diverse tradizioni, come nella riflessione teologica. Bene? Il menzionato così documento finale della seconda sessione per una Chiesa sinodale ricorda che nella Vergine Maria, Madre di Cristo, della Chiesa dell'umanità, vediamo risplendere in piena luce i tratti di una Chiesa sinodale, missionaria e misericordiosa. La sinodalità in teologia si traduce nell'esercizio convinto, leale e corretto del dialogo, vero itinerario di ricerca. Possiamo dire di un pellegrinaggio teologico voluto e praticato nel nostro congresso. Basta osservare il programma delle assemblee generali come anche delle singole sezioni, che attestano la scommessa sul dialogo come percorso e come passione, per costituire segno di identità del nostro lavoro in Mariologia. Dobbiamo dialogare, e così declinando anche opportunamente le riflessioni generali con le proposte delle singole sezioni. E questo veramente è stato da sempre un obiettivo dei nostri congressi. San Paolo VI, nell'enciclica Ecclesiam Suam, avvertì l'emergenza ecclesiale del dialogo, con impegno ad assumere con fervore l'atteggiamento collocutrice, ossia numero 53 di Ecclesiam Suam, ed intimare la Chiesa, questa espressione che resta nota, la Chiesa si fa parola, la Chiesa si fa messaggio, la Chiesa si fa colloquio. San Paolo VI, con questa succinta espressione, univa il dialogo all'identità, all'immagine e alla missione della Chiesa, una Chiesa dialogante. L'esperienza dialogica sorge come sbocco e diventa impulso del pensare e presentare il messaggio del Vangelo, e particolarmente anche la comprensione della Madre del Signore. L'autocoscienza della Chiesa e il dialogo di salvezza camminano di pari passo. Il dialogo praticato proprio come esperienza di salvezza, di fede, di grazia. Significa infine per il nostro congresso assumere l'esercizio dell'ascolto, non come semplice questione di gentilezza o di ordine di intervento, ma per trattarsi di avere a che fare con il messaggio della rivelazione. L'ascolto, in realtà qui basta vedere, in questo momento c'è uno che parla e 500 che ascoltano, allora in realtà il congresso è più una realtà di ascolto che non di discorso, o discorso che innanzitutto viene ascoltato. Dagli elementi teologici del tema del congresso finora avvertiti, attorno a questi due nuclei del Giubileo della sinodalità si evince la convergenza che proviene dai due poli. Insomma, diciamo che il tema del Giubileo è un polo più celebrativo e preferenzialmente soteriologico, e il secondo, quello della sinodalità, uno di carattere più operativo e preferenzialmente ecclesiologico, senza ignorare la dimensione antropologica per il primo e quella pneumatologica per il secondo. Se passiamo ora alla seconda parte del titolo, una Chiesa del volto della prassi mariana, che sposta l'attenzione del tema sul versante soggettivo per il duplice riferimento a Maria di Nazareth e alla Chiesa, il discorso allora il tema del congresso tende alla personalizzazione, con il guadagno evidente di evitare l'astrattismo anonimo e di rendere invece il discorso più concreto, più suggestivo e più attuale. Insomma, anche se avvertiamo nel titolo, come dicevo prima, una specie di decentramento verso l'Ecclesia, c'è adesso un ritorno per il soggetto mariano ed ecclesiale. E questo veramente è di grandissima importanza per evitare ogni forma così di astrattismo, che è qualcosa veramente da evitare in ogni modo. La consapevolezza acquisita dall'aver avvicinato i due motivi del Giubileo della sinodalità trovano quindi il rinforzo del sostegno dell'esistenza credente, individuale e comunitaria, e vissuta nella speranza dell'incontro pieno nell'accoglienza del Padre. Il documento della terza conferenza dei vescovi latinoamericani, tenuta
a Puebla, 1979, segnalò la funzione di Maria quale educatrice della fede e pedagoga del Vangelo. Prendiamo Maria come maestra. Insomma, anche qui l'esperienza mariologica è un'esperienza, possiamo dire, educativa, e anche con una propria qualità pedagogica. Bene, Maria educatrice della fede e pedagoga del Vangelo, parole che ricordano come Maria è vicina alla Chiesa perché riconosca la sua identità e il suo destino, mentre supplica di tradurre il culto della Vergine in concreto e sofferto amore nel vivere il mistero di Cristo. In questa occasione il titolo del congresso ricorre a due moduli interpretativi per illustrare la relazione tra Maria e la Chiesa, già indicati, il volto e la prassi, che hanno in comune il senso della presenza di salvezza nel tempo. La metafora del volto, con il suo incomparabile sfondo biblico e lo spessore anche teologico e dogmatico, si fa più suggestiva questa metafora per dire dell'identità di Maria e della Chiesa, nella loro stretta connessione. Il volto dice di mostrarsi, della personalità dell'altro, dice anche della singolarità irriducibile e nel contempo pronta all'incontro. Il volto è comunicazione, è espressione e i nostri volti comunicano sempre. Nel pensiero tipologico dei padri, Maria e la Chiesa venivano trasportate o interscambiate nel discorso in un modo che volevano illuminare il mistero sia di Maria che della Chiesa. La ripresa di tale relazione, come propone il nostro congresso, è oggi di chiara importanza non tanto in chiave di un ulteriore approfondimento speculativo, ma per l'apertura dell'esperienza cristiana sempre più affermata in termini di condivisione operativa, di coesione affettiva, di consapevolezza comunicativa. Avvertiamo dunque il secondo modulo indicato dal titolo, quello della prassi, cioè quello che centra la missione e l'operare della Chiesa nel mondo. Sant'Agostino si soffermava e invitava a considerare nel De Santa Verginitate i rapporti tra Maria e la Chiesa secondo la loro somiglianza, la singolarità, l'appartenenza, la precedenza, l'azione e l'impegno di santità. E tutto in un contesto chiaramente di salvezza soteriologico. Il mistero della Chiesa e quello di Maria si ritrovano legati nella loro dedizione al servizio della manifestazione della misericordia di Dio. Tra i due ricorre una reciproca interiorità e anteriorità. Questo è veramente qualcosa di meraviglioso. Maria è interna alla Chiesa e la Chiesa interna a Maria. Maria è anteriore alla Chiesa e la Chiesa è anteriore a Maria. E questa reciprocità. L'agire di Maria ha la sua collocazione nella Chiesa, esperimentando così il vincolo pasquale ed escatologico della comunione dei santi. Ma il tema del convegno punta più a riconoscere nella figura della Madre di Gesù l'anticipazione dello stile di vita e di servizio della Chiesa. Nella Madre di Dio la Chiesa si scopre e si progetta nella disposizione propria dell'ascolto, nella prontezza dell'offerta di vita, senza riserva, nel rapportare alla benevolenza del Padre ogni circostanza, nel fare dell'accoglienza del Verbo il centro del proprio cammino di fede, nel rendere testimonianza della forza dello Spirito con l'umiltà della gratitudine e della determinazione della lode. Se mi permettete una parentesi per i traduttori, che questo non è scritto, in Maria non soltanto osserviamo l'ascolto, ma osserviamo anche il desiderio di ascoltare, che è molto di più. Ascoltare uno potrebbe sembrare una cosa semplice, basta fare silenzio, però una cosa anche che dice il desiderio di ascoltare l'altro di Dio e ascoltare anche il fratello. Bisogna osservare che il duplice riferimento nel tema del congresso al volto e alla missione di Maria e della Chiesa non dovranno trasformarsi in un dualismo tra l'essere e l'agire e giustificare la costruzione di discorsi separati, quasi che uno dovesse parlare dell'entità e della missione così come due discorsi separati. Questo sarebbe veramente molto deleterio e penso di effetti molto negativi. Nella testimonianza evangelica Maria di Nazaret è convocata per la missione singolare che avviene nell'evento definitivo della comunione con Dio, con l'umanità. Nello svolgimento del servizio il profilo di santità e di umanità della Madre del Signore si va manifestando appunto la sua identità e il suo servizio. Comunione e crescita, partecipazione di tutti i battezzati e attesa, dono e promessa, sono i fili che compongono altrettanto
il tessuto dell'esperienza ecclesiale che svela la sua natura, la sua premura e il suo destino. Arrivo all'ultimo punto. 5 minuti, se mi possono. Bene, l'evidente ricchezza dei interventi programmati, come così possiamo già apprendere dalla presentazione dei programmi generali e particolari, e nelle assemblee generali e poi anche nei tavoli dei lavori, un po' per declinare il tema nella sua ampiezza con i molteplici sviluppi, non deriverà in dispersività, come non dovrà pervenire a una omologazione di tutti i discorsi e approcci. Tre possono essere, direi, tre vettori per indicare la forma della connessione e l'impulso delle letture del tema e la elaborazione di contributi. Bene, questi tre vettori, il primo vettore io direi il vettore del tempo, il senso del tempo dove il dono della misericordia trova il posto per mostrare tutta la sua radicalità che Maria e la Chiesa hanno sperimentato. Si tratta del tempo scatologico, che ha con sé il dinamismo del compimento. Il compimento pasquale, Cristo è risorto, noi ancora non lo siamo. Allora è il tempo scatologico, anche il tempo propriamente mariano, la storia che procede verso la sua trasformazione, non verso la propria perennità. Il paradosso del tempo sta nel fatto che ha bisogno di porre fine a se stesso per porre il suo senso, senza avere la capacità da sola di chiudersi e di orientarsi. Di fronte a determinate rappresentazioni statiche si deve affermare il dinamismo storico della libertà, della comunicazione e della crescita umana, che postula la consumazione dell'umanità, che la Chiesa e Maria manifestano nel loro cammino. Secondo vettore, direi, è il vettore della corporeità. Ogni momento osservato nell'analisi del nostro tema ecclesiologico e mariologico possiede l'evidenza del corpo. Il cammino, l'incontro, il servizio, il culto sono tutte vicende corporee in Maria e nella Chiesa, perché appartengono all'integrità della persona, appartengono all'integrità dell'umano. Il corpo che siamo, il corpo di Maria, il corpo della Chiesa, si rapporta alla realtà della salvezza per ricordare costantemente l'accoglienza e l'offerta, la singolarità e la relazione, il mistero insondabile e la semplicità della presenza. Il corpo che siamo è limite, apertura, è debolezza e grandezza. Il corpo che siamo è un corpo debole, ma è bello veramente. Una parentesi. Un mio amico studente di medicina aveva deciso di studiare cardiologia e gli ho chiesto: tu perché fai cardiologia? Dice: perché il cuore umano è bello. E questo era il motivo per studiare cardiologia. Il corpo che siamo è limite, apertura, il corpo che è a tratto coinvolto nel compimento pasquale è desideroso sempre della sua pienezza. Infine, il terzo vettore di coesione, che potrà essere quello, o meno, non potrà non essere allora proprio la consapevolezza dell'azione dello Spirito. La realtà personale che consente di parlare di una energia propriamente divina operante nella storia è lo Spirito. Dio e la storia resterebbero due sfere estranee e in qualche forma impenetrabili senza lo Spirito Santo, perché l'incarnazione del Verbo apre alla profondità del coinvolgimento di Dio nel tempo per l'azione dello Spirito e garantisce la validità perenne dell'entrata del tempo in Dio. Lo Spirito è colui che fa conoscere senza farsi conoscere, colui che fa parlare di sé senza parlare di sé, colui che fa intervenire senza lasciarsi condizionare, è colui che mostra la sua potenza senza costringere la libertà umana. Lo Spirito introduce una novità assoluta nella storia, quando la presenza del Logos sembrava essere chiusa, per riaprirla costantemente all'attualità senza costituirsi né come un doppione né come alternativa in relazione a Cristo. Lo Spirito è l'attualità di Cristo, per interiorizzarlo e testimoniarlo nel tempo. Il senso dello Spirito, la pneumatologia, è dimensione fondamentale nella riflessione mariologica. Il tempo, il corpo e lo Spirito tessono i fili che allacciano i percorsi di salvezza che la benevolenza di Dio ha per l'umanità, luminosa nella Madre del Signore, accolta, celebrata e proclamata nella Chiesa, nella sua presenza nel mondo. Con il nostro congresso siamo portati ad un servizio di riflessione, maturata nel dialogo e nella speranza. Entriamo decisamente nella pratica dell'ascolto e nella coscienza della responsabilità,
e guardiamo di nuovo oggi con fiducia la testimonianza di fede che Maria di Nazareth accompagna e stimola in ciascuno di noi. Tante grazie.